Secondo l'analisi condotta da Unioncamere e Infocamere sulla base delle iscrizioni e cessazioni rilevate dal registro delle imprese della Camera di Commercio, il saldo complessivo tra le aperture e le chiusure nella nostra provincia si è attestato a più 62 imprese. Inoltre il tasso di crescita si attesta allo 0,15%, mentre a livello nazionale si registra un calo dello 0,5%. Si tratta di dati che confermano un quadro tutto sommato di stabilità in un contesto che presenta non pochi elementi di difficoltà che dipendono dalla congiuntura economica internazionale, come ha sottolineato il commissario straordinario della Camera di Commercio di Agrigento, Giuseppe Termine. Tuttavia, aggiunge Termine, rispetto allo stesso periodo del 2024, il rapporto tra le iscrizioni e le cancellazioni delle imprese segnala un miglioramento, tenuto conto che il primo trimestre è solitamente caratterizzato da una stagionalità negativa causata dal consolidarsi nei primi mesi del nuovo anno delle chiusure pervenute a fine anno.